Icardi E' subito 2-0 Dopo un quarto dono Icardi Magia di Mauri Icardi Alla sul mancino Dopo per Icardi che si gira E trova un grandissimo gol Il palaggio dell'Inter Guardini dentro, pallone per Perisic Icardi 3-0 Inter Ancora Mauri Icardi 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 Che gol, mamma mia Passa in vantaggio l'Inter Ancora una volta Vecino, cross in mezzo Silvestro allontano Icardi 2-0 Inter La rete di Mauri Icardi La rete di Icardi Ma cosa ha fatto Mauri Icardi La fondità di Candreva Che ha mette giù benissimo Di centro Icardi Il tempo di rimettere il pallone nel cerchio Rischia l'arbitro Parte Icardi Mauro Icardi La sua rincorsa La rete 2-0 di Poi Raffiglia Icardi Mauro Icardi 4-0 E sulla destra Ancora la volta che arriva Balla dentro Icardi Il gol dell'Inter Passa in vantaggio l'Inter La zappata di Mauro Icardi 28esimo minuto Parte Icardi Icardi Non sbaglia E dopo 5 minuti Porta sul La dentro Il colpo di testa di Icardi Vincente il suo tapito Per la prima rispita di Sportiello 10 minuti La rincorsa di Mauri Icardi Spiappato Goggins E l'Inter Vincente il vantaggio Il gol di Mauro Icardi La fendola è viva Da fuori Icardi Mauro Icardi Segna sempre L'Argentino 3-0 Con la mancino Candrema Cross dentro La deviazione Arriva il gol Del vantaggio Di Mauro Icardi Primo Parte il pallone Colpo di testa Il gol di Mauro Icardi Al quarto tentativo Fa centro La rincorsa di D'Ambrogio Colpo di testa Ancora Ancora di Mauro Icardi La rincorsa di Icardi Calcio a contesto Vai Icardi Il gol del 3-2 Passa in vantaggio l'Inter Per la terza volta In questa partita Grazie a tutti